Fu un giorno, quello in cui incontrai il mio fiore, assai uggioso. Sai, uno di quei giorni che a vederli ti ispirano solo sospiri. Così fu quel giorno, anche se, pensandoci bene, non era poi tanto diverso dal resto delle giornate che componevano la mia vita. Ero sempre stato il tipo di bambino che disegnava il cielo su un pezzo di carta invece di rincorrere i gatti nei quartieri del proprio paese. Il tipo di ragazzo che a scuola prendeva le botte, perché di darle, in fondo, non era mai stato capace. Dunque, cosa stavo dicendo? Ah, sì. Fu che, quel giorno per l'appunto, mi trovai come ogni meriggio della mia esistenza a percorrere quella stradina stretta e sterrata che attraversava in tutta la loro monotonia quei campi di lavanda, che ai miei occhi erano sempre apparsi troppo grandi per poterne scorgere i confini. Tuttavia ci fu qualcosa, una piccola tinta, appena differente rispetto allo sconfinato violetto che si estendeva in ogni dove, che catturò stranamente la mia attenzione. Nel momento stesso in cui la guardai per la prima volta, ebbi quasi l'impressione che per qualche bizzarro motivo questa mi somigliasse assai. E tutto mi sembrava perfetto. Ma nulla dura per sempre. Arrivò poi l'inverno e i suoi petali, che sembravano eterni, iniziarono lentamente a cadere, lasciando in vista solo il suo esile stelo ricoperto di spine. Capii solo allora che quel fiore non avrebbe mai perso i suoi petali nel momento in cui io l'avessi voluto, che non sarebbe mai fiorito in tutta la sua bellezza nella perfetta stagione dei miei pensieri felici. Capii che quello era il mio fiore e lo sarebbe stato per sempre. Capii che per quanto l'amassi, questa era una cosa che andava ben oltre l'amore. Compresi, forse dopo troppo tempo, che quel fiore non viveva per amarmi, non per essere amato da me, ingenuo, fragile uomo. Capii tutta la fragilità del fiore, la mia fragilità nel dipendere dal fiore, la mia fragilità soltanto. Capii che saremmo stati una cosa sola, che la mia debolezza sarebbe finalmente divenuta la nostra forza. E ad ora, dopo tanti anni, in ogni sguardo che rivolgo al posto dove un tempo giaceva il mio fiore, rivedo l'inverno che ero e la primavera che sono diventato.